Ci stiamo preparando a Sì. questo collegamento mentre siamo qui con i nostri amici di Facebook, ricordando Sono che fra molto 2 minuti contento torniamo in radio. che abbiamo come ospite Sebastiano Somma. Tra l'altro è un attore di grande portata, di grande riferimento, e averlo visto in alcuni frammenti nel film di Emiliano Locatelli è stato davvero molto bello. Sebastiano, buongiorno, ci senti? Buongiorno Liana, buongiorno Ivan, ben buongiorno arrivato. Palermo. Siamo un po' Buongiorno emozionati, Sebastiano, Anch'io. perché sì, tu hai 30 sì. anni di carriera sulle 41, spalle. 41. non ti sei informato bene, 41 ahimè. Però, Va bene. ma so per certo che a 20 anni ti sei trasferito a Roma per fare teatro. Sì, certo. Anche se poi i primi vagiti sono stati nella mia città, tra Castellammare di Stabia e Napoli, insomma. Sì. I primi vagiti teatrali sono stati lì con le compagnie amatoriali. La mia prima battuta era in Miseria e Nobiltà, avevo 15 anni, era il pranzo è servito, Ecco. punto, e basta, fermo lì, tutto lì. Poi c'è stata la Santarella di Scarpetta, invece dove ero addirittura l'attore giovane, quindi il protagonista giovane, avevo 18 anni, insomma era teatro filodrammatico, insomma chiaramente compagnie amatoriali, però che mi sono rimaste nel cuore, come puoi immaginare. Poi a Roma, piano piano, altre cose. È tutto quello che poi abbiamo visto. Dacci un secondo, perché noi abbiamo fatto questa anticipazione soltanto in streaming per il pubblico che ci segue su Facebook, ma nel frattempo alla radio c'era la musica che sta finendo e quindi andiamo adesso a reti unificate. Un attimo. Era D'Argent Amico con Dove si balla, uno di quei brani che non ha bisogno di presentazione, ma che ci porta a un altro grande personaggio, un altro grande attore che non ha bisogno di presentazione, che vi avevamo promesso la scorsa settimana quando abbiamo parlato del diavolo e Dargan Sigan, ed è con noi, è vero? Ivan, me lo confermi? Sì, è con noi. Avremmo voluto vederlo in video, ma purtroppo stamattina per problemi tecnici ci accontenteremo del suo audio telefonico, ma lo recupereremo sicuramente in una prossima occasione, Sebastiano. Avremo occasione sicuramente. Senti, ci fa immenso piacere averti, anche perché ci siamo fatti raccomandare da Emiliano Locatelli la scorsa settimana, perché abbiamo tanto parlato del film Il diavolo e Dragan Sigan, dove tu sei attore coprotagonista assieme ad Enzo Salvi. Che ti rimane di questo film? È una interpretazione anche intensa, emozionante. Ma, guarda, mi rimane un po' l'operazione in generale, innanzitutto perché è un'opera prima, quindi un giovane regista che, come avete visto, ha grandi energie, no? Ha una voglia incredibile di far conoscere questo film e di raccontarsi, ovviamente, visto che l'ha scritto anche il film. Quindi in primis mi rimane proprio l'operazione in generale, aver avuto l'occasione di lavorare con un giovane che ha così tanta energia, che a me piace molto lavorare con quelli giovani, con quelli più giovani, che apprezzano anche il fatto che tu sei comunque uno che può portare la tua esperienza, no? Quindi l'operazione in generale. Poi la storia mi è sembrata molto attuale, una storia interessante perché parla del lavoro, della mancanza del lavoro, delle problematiche del lavoro, della delocalizzazione del lavoro, no? Spesso si porta il lavoro fuori dal nostro paese, quindi con grandi disagi economici anche per i nostri operai. Io in questo film interpreto proprio la parte di un imprenditore senza scrupoli che tende a fare esattamente questo, seppur poi con dei problemi personali all'interno del film che lo porterà poi a ritornare sulla sua idea primaria. E poi anche lavorare con Salvi in un'operazione diversa, in un ruolo da parte sua molto drammatico, quindi anche curioso, no? Interfacciarsi con Enzo in un ruolo drammatico, e poi io personalmente mi interfaccio anche con questa giovane attrice Lara Balbo, che è molto brava, insomma. Quindi l'operazione in generale, l'importanza del messaggio che vuole lanciare, e questo è quello che mi rimane di questo film, e il mio personaggio che è sicuramente interessante.
Senti, la scorsa settimana, Sebastiano, abbiamo fatto vedere il trailer, ma grazie appunto ai materiali che ci hanno fornito, abbiamo tirato fuori una clip dove tu sei protagonista. Chiedo a Eliana se possiamo farla vedere al nostro pubblico collegato su Facebook. Io chiedo al nostro regista se possiamo fare tutto questo, lo facciamo però mentre guardiamo, mentre ascoltiamo la musica alla radio. Lo sapete, il nostro pubblico della radio ama tanto la musica, allora ecco un nuovissimo brano, quello di Joliet con Ultimo. Questa è l'ultima poesia. E mentre il pubblico della radio si gode la musica, ecco che noi possiamo goderci le immagini e le guardiamo insieme. Sono il proprietario di un'azienda. E siamo un po' schizofrenici qua da queste parti. Io non sono lo Stato. Non riesco a capire tutti i canali vari, però allora, ma si può parlare adesso? Stiamo parlando noi offline, okay. Mentre Il diavolo praticamente un po' quello che è regnerà sempre a un successo modo qualche tempo sull'umanità. fa quando Sino erano alla state fine dei bloccate le tempi. musiche sulle stories di Instagram, ricordi? Ah, sì, Allora sì. il concetto... Lei crede al diavolo? Bisogna solo capire chi è il diavolo in questo mondo. E questo è un dubbio che mi attanaglia. Però una certezza ce l'ho. Ed è l'unica certezza. Io credo che non esista a questo mondo nulla. Nulla che non si possa comprare. Come Sebastiano Somma è No, scusa, un complimentone, Eliana. Che origini hai, Ivan, tu? Vienna. Beh, io sono di Enna. Vienna, beh, insomma, lì. No, perché appunto non sentivo proprio, capito, la sicilianità nel vostro... E ci si prova ad essere professionali. Sì, però lasciatemi andare un po', anche, fatemi godere un po' della sicilianità, anche, perché io amo molto la Sicilia, è una terra che ho frequentato molto anche per lavoro, soprattutto tante volte, ho fatto tanto teatro anche in Sicilia, soprattutto i lavori di Sciascia, no? Che dovreste conoscere bene voi siciliani, insomma, sì. Leonardo Sciascia, quindi ho lavorato in teatro con il nipote di Sciascia e Fabrizio Catalano, Come no? che mi ha diretto in 2 spettacoli, Il giorno della civetta e A ciascuno il suo. E poi mi onoro anche di essere un po' amico anche di famiglia, della famiglia Sciascia. Sono stato a pranzo una volta dalla signora Anna, che è la figlia del grande Leonardo. Mi ha insegnato come si mangia il cannolo alla siciliana, praticamente. Un morso di cannolo e un goccio di caffè contemporaneamente, per cui e il sapore pervade per tutto il corpo, entra nel cervello e va dappertutto. Attenzione, insomma. che è un tema spinoso, perché qui un paio di settimane fa Eugenio Massari ha combinato un casotto dicendo che cannolo e cassate erano troppo dolci e c'è stata la rivolta dei pasticceri palermitani. Va bene, e quindi è diventato un tema molto molto delicato. No, ma io sono un semplice cliente della pasticceria siciliana, quindi mi onoro e che mi piace. Però la prima cosa che insomma, ho fatto il militare a Trapani quando ero anch'io. Che anno era, Sebastiano? 79. No, io nel 90. Vabbè, ti credo. Alla Coldirana. Esattamente, Coldirana. Abbiamo trovato qualcosa in comune, Evviva! vedi che meraviglia. Torniamo un attimo anche dall'altra parte, perché è terminato il brano. Scusate se interrompo il momento quasi cameratesco. Vai. E questa era l'ultima poesia. L'hai imparata questa nuova canzone a memoria? C'è anche l'ultimo che canta in napoletano, possiamo farlo anche noi. No, niente, va bene, andiamo così. Torniamo subito da Sebastiano Somma. Ma la gioia di scoprire che Sebastiano Somma ha fatto nella stessa caserma, il car. Ho fatto il carro a Trapani, ma tu sai Sebastiano che io tra l'altro partii in un momento molto particolare della mia vita, perché non utilizzai il permesso di studio perché volevo fare l'ausiliario, mi fecero partire in 15 giorni e mi catapultarono in questa gigantesca caserma dove rimasi lì per 2 mesi. Dopo il car io rimasi a fare tutti i servizi come una sorta di punizione. Ecco. Insomma, no, io ho fatto un po' il carro a Trapani, poi
Palermo per un periodo e poi destinazione Udine addirittura, 34 ore di treno per partire da Trapani a Udine, 34 ore con il destino. Aspetta che appena faranno il ponte sullo stretto cambierà tutto, forse, ma ci puoi raccontare puoi raccontare a che cosa stai lavorando? Sto lavorando a una pellicola adesso in questo, vabbè, io mi muovo sempre tra teatro e cinema, diciamo che forse la mia vita va più verso il teatro, ma ogni tanto faccio delle incursioni al cinema. Adesso sto girando un piccolo gioiellino tratto da un romanzo di Fabrizio Guarducci nelle zone di Chiusi, Chianciano, Terme, che si chiama La partita delle emozioni. È una storia di giovani, io sono un professore universitario, che lancia un tema sulle emozioni. Insomma, è un racconto un po' intimista su ambientato in questa scuola di provincia con un tema molto interessante. Ecco, questa è la regia dello stesso autore del libro, Fabrizio Guarducci. Sto lavorando su questa pellicola, poi nel frattempo ne avevo già fatto anche un'altra che si chiamerà Tutto in 72 ore di Luciano Luminelli, anche lì è una partecipazione interessante, faccio il lavoro di un prete però di questi un po' agguerriti, di questi abbastanza forti, determinati, che smuovono comunque anche lì i giovani. Mi piace, ecco, questo è il leitmotiv che dicevo prima dei giovani, no? Lavorare con i giovani se possibile, mi piace molto, mi dà grandi energie. E poi sto facendo molto teatro, di nuovo tra uno spettacolo dedicato a Dalle Battisti, Lucio incontra Lucio, poi faccio un omaggio a Pablo Neruda in teatro con le musiche di Astor Piazzolla, ed racconto la storia d'amore tra Pablo Neruda e Matilde Urrutia, ed è anche questo un spettacolo straordinario. Ma fai tutto tu o il tuo stuntman ogni tanto fa qualcosa al posto tuo? No, io ho diversi avatar ma poi che ci ha appena detto, ma fate tutto voi, cioè lui ci ha raccontato. No, guarda, io è vero quello che dici tu, nel senso che non è che poi sono tutto programmato, per quello che mi è possibile, però muovo questi 3 spettacoli. Adesso vado a Chianciano oggi e poi il 30 sarò a Trani, perché per la Pasqua faccio una cosa bellissima che l'altro giorno ho fatto in Basilicata, l'altro ieri a Spinoso, in provincia di Potenza, che è la Passione. Racconto la storia di questo centurione romano che si rende conto sotto la croce, dopo aver inchiodato e ucciso Gesù, di aver tolto la vita al figlio di Dio, ed è una cosa pazzesca, con delle musiche emozionanti. Cioè, io amo il teatro così come amo il cinema, ma il teatro, ragazzi, è tanta roba. Ti stavo dicendo prima fuori onda, mi piace ricordarla questa cosa, che io in Sicilia l'ho frequentata molto anche per lavoro con Sciascia, no? Con i lavori di Sciascia, e con il nipote Fabrizio Catalano, mi ha diretto in 2 spettacoli di Sciascia, ciascuno il suo, il giorno della civetta, e poi insomma ho conosciuto la famiglia Sciascia e quindi sono stato a casa loro, mi hanno insegnato a mangiare il cannolo alla siciliana con il caffè. So che c'è stata una diatriba, mi dicevi qualche giorno fa a proposito dei dolci, che non entro in merito a questa discussione, però senti Sebastiano, so che hai un'altra intervista adesso subito dopo di noi, non vogliamo fare torto ai nostri colleghi, ma regalaci ancora un minuto, perché io ho fatto i compiti. Bisogna vedere se i colleghi sono siciliani come noi, se no noi abbiamo una priorità. Cortina, mi chiamano da Radio Cortina. Dai, ci scuseremo anche noi, ma Sebastiano, il target che ci ascolta, i nostri ascoltatori sono tantissimi ragazzi che vogliono intraprendere la carriera dell'attore, e quindi la recitazione. Ma perché non facciamo una cosa? Facciamo un'altra puntata dove facciamo un incontro con i giovani, li facciamo intervenire, se avete piacere, e faremo una piccola discussione. Esatto. Però non possiamo dedicare 30 secondi. No, assolutamente. Volevo solo dire che i tuoi grandi maestri Gigi Proietti e Giorgio Albertazzi te li ritrovi nella tua vita perennemente. Sì, no, con loro ho condiviso dei momenti straordinari. Albertazzi mi ha diretto in Sunshine, Proietti in un altro spettacolo comico, brillante, Do You Remember Me, dove io facevo comico, ma nel vero senso della parola, divertente, e la gente rideva. Mi ha insegnato infatti i tempi comici, ma con la sua grande maestria, Proietti. Però poi devo dire che ho avuto la fortuna di lavorare con tanti registi che mi hanno lasciato un segno, e il percorso, ragazzi, è sempre quello di approfondire, di lasciarvi andare al vostro istinto,
ma di approfondire, confrontatevi con chi ne sa qualcosa in più, avvicinatevi al teatro se avete la possibilità, perché vi dà una buona formazione, vi dà una bella esperienza, una buona solidità, e poi lasciatevi andare alle emozioni della parola. Pillole di didattica che conserviamo in uno scrigno. Sebastiano, ti abbiamo strappato un impegno. Tu sei una persona che vive di cinema, no? Sì. Insegni cinema, Sì. Giornalista, comunque siete una bella coppia. Io ho visto la registrazione che avete fatto con questa ci Emiliano mancava, Locatelli. questa ci mancava, che siamo una bella, un po' Sandra e Raimondo, Sì. però ci piace anche così. Vabbè, ci sta, dai. Sebastiano, grazie. Grazie mille, allora alla prossima. Dai, organizziamo Dai. sicuramente, facciamo una chiacchierata più approfondita sul tema. Se vi fa piacere. Tanti auguri di Intanto, buona Pasqua. buona Pasqua a te, Alla a tua voi e ai splendida vostri famiglia. ascoltatori. Grazie Ciao, a voi, grazie a mille voi. per il tempo Ciao. che ci hai dedicato. Ciao. Grazie Ciao, Sebastiano figurati. Somma, oggi ospite speciale di questo Open Day Cinema. Che bellezza. Andiamo in pubblicità e torniamo insieme.